Dove stai andando? Non bagno L'ho appena pulito Non mi interessa Ma perché hai bagnato in terra? Anche, anche, va bene Tanto c'è sempre la schiava qua che fa tutto Certo, e beh vai là, vai in cucina Non mi interessa Vai dove vuoi, qua no Ok, l'ho appena lavato Certo, c'è sempre la schiava qua, guarda Guarda, sono stanca io di seguirvi Fare sempre le cose per voi Ogni volta, voi non fate niente Niente, andate a sporcarmi il bagno e basta Basta, guarda Anche la pressione passa, guarda, sto sudando Non sporco, cioè ci mettono, te lo tiro in fronte Non mi interessa Ci metto un attimo Vai dopo E non farmi arrabbiare E non lo sai C'è la schiava qua C'è, facile, c'è la schiava qua Guarda, fa tutto C'è schiava No